Jingle bell, jingle bell, jingle bell, no, I wish you a merry Christmas, we wish you a merry Christmas, we wish you a merry Christmas and a happy new year! Ciao! Come avete capito appunto dalla mia demenza, dovevo dare ancora del mio, la mia pazzia prima che finisca l'anno, no? No, volevamo tutta la family completa farvi tantissimi, tantissimi, tantissimi auguri di buon Natale. Guarda, veramente, dovete passarlo tutti benissimo, mangiare come faremo noi a casa Nica, lo sapete? Io, io! Dove è la mia piccola? Fai gli auguri anche a te, buon Natale a tutti! Buon Natale! E buon anno, che sia un anno migliore, sì, passatelo bene, passatelo bene! Auguroni, buon Natale della famiglia Nica, ciao, auguri, buon anno anche, cucù, ciao! Mangiate, mangiate! Mangiate! A buon dà! Ciao!